1, 2, 3, prova. Palazzo Maschini, prima giornata del girone di ritorno. Ci siamo, perfetto, grande Matte. Ok. Allora.
Buonasera dal Palazzo Maschini di Seregno, è la prima giornata di ritorno di questa Serie A2. Di fronte c'è il Seregno con il Trissino, giornata importante per entrambe le formazioni. Seregno che entrambe sono reduce da due KO pesanti, 1-6 con il roller Bassano incassato dai giovani ragazzi di Denis Boscaro, e un 1-5 del Seregno nell'ultima giornata casalinga contro il Montecchio nella serata sabato scorso del pokerissimo di Calvo. Ma non fatevi trarre in inganno dal punteggio della partita, perché il Seregno ha letteralmente dominato tutto il secondo tempo, fondamentalmente al secondo tiro in porta, 8 dalla fine. Poi sul 2-1 ha trovato immediatamente il 3-1 Calvo, e il Montecchio ha portato via 3 punti pesantissimi. Ma la formazione di Luca Giaroni ha giocato comunque forse una delle migliori partite stagionali. Trissino che manca l'appuntamento con la vittoria dal 4 gennaio, il 4-3 proprio contro il Montecchio. Da allora solo 2 pareggi, comunque prestigiosi, con Modena sulla piccola pista dell'Amatori e contro il Tiene, squadra giovanissima, molto ben allenata a Denis Boscaro, e farm team della prima squadra trissinese, quanto mai punto fermo ai massimi livelli dell'hockey italiano. Andiamo a vedere le formazioni con il Trissino, che avrà il portiere Alessandro Rubega con Ray Flaminio. Adesso vediamo, sì, partirà proprio Rubega titolare con il 2 Luca Fortuna, con il 3 Andrea Tognetti, con il 4 Carlo Scarpinelli, con il 5 Francesco Tognetti, con il 6 Edo Lanaro, con il 7 Simone Ceretta, con il 9 il capitano Gioele Lazzari, con l'11 Edo Boscaro. L'allenatore appunto è Denis Boscaro, il papà di Edoardo. Il Seregno che schiera tra i pali Leonardo Reggio, Pippo Dimone quindi in porta, in panchina con il 3 Mauro Fiazza, col 34 Leonardo Lanzani, con il 2 Enea Pasquale, con il 7 Ricky Tessarolo, con il 17 Luca Tremolada, che è il capitano seregnese, con il 33 Marco Tremolada, col 30 Luca Vaghi, con il 20, come appunto detto, Pippo Dimone. Questa sera giocherà Leonardo Reggio, ma Seregno ha fondamentalmente due ottimi portieri per la categoria, entrambi possono tranquillamente essere titolari. Anche a Breganze ha perso la penultima il Seregno 3-2, giocando una gran bella partita. L'arbitro è il Viareggino Lucifero, sicuramente uno dei migliori fischiati della categoria. L'autore, come vi ho già detto, chiaramente lo sa. Occhio, attenzione, la conclusione di Enea Pasquale, che è un ex. Qua il palo alla prima conclusione di Francesco Tognetti, che è il capocannoniere della formazione trissinese. Qui c'è un pacchetto di 2008 di gran livello. Guarda, gran bordata di rovescio, Mauro Fiazza, pronti via, 29 secondi. Enea Pasquale vicino al gol di là, palo dall'altra parte di Tognetti, e poi Fiazza con questa bella conclusione stilisticamente anche di rovescio, e l'ottima parata di Rubega. E dunque partenza sprint in questa partita. Prendete bene occhio a Luca Vaghi, non vi ho dato i quintetti. Rubega tra i pali con il capitano Gioele Lazzari, poi vedete impegnato Lanaro, il numero 4 Carpinelli, e con il numero 5 Tognetti, è un giocatore molto molto forte. Ora Luca Vaghi, classe 2009, seregnese titolare, con Fiazza, Cirino e Pasquale. Di solito è Tessarolo, attenzione, intanto qua palla persa, ed è Edoardo Lanaro, lui bergranzese, lo ricorderete tante stagioni all'HRC Monza, allenato da Tommaso Colamaria. Ora Lanaro per il capitano Lazzari, fuori per il numero 5 Tognetti. Lanaro bene, però arriva l'anticipo di Vaghi. Fiazza che rinuncia alla conclusione per giocare ragionato. Qui Mati Cirino. Ora Pasquale, vi dicevo, Pasquale lui è valdagnese, ma ha giocato nel Trissino vincendo la Coppa Italia di B. Qui 1-2 molto interessante, Pasquale e Vaghi, ma interviene Edo Lanaro.
che poi non ha una linea di passaggio, invece se la inventa e molto bene, però interviene Reggio, Fiazza cerca un tunnel, qualcosa di complicato, palla in mezzo, nella terra di nessuno, la fa sua Luca Vaghi e poi Mati Cirino che poi scivola invece al momento dell'intervento Francesco Tognetti. E la punizione è per il Seregno Pasquale, dentro Fiazza e va da Mati Cirino, laterale di sinistra, Cirino accelera, si mette in mezzo a 4, inevitabile palla persa, va al Trissino dall'altra parte e poi la ferma, bravo, con il piatto forte della casa da parte di Enea Pasquale, ovvero l'intervento difensivo con recupero, ancora Fiazza centralmente per la terza volta in questa partita, questa volta è un tiro accompagnato di rovescio e poi va a recuperare la pallina molto bene. Lucifero si inventa qui un fallo di squadra. Qua il recupero era pulito, comunque con un minimo di fisicità in balaustra. Il problema è che se fischiamo tutti questi contatti si finisce peggio dell'hockey portoghese, con una trentina di falli di squadra e si snatura anche la parte fisica del match. Ora Lanaro, tocco fuori con conclusione da lontanissimo di Lazzari e la deviazione Mati Cirino, laterale di destra, ancora Mati Cirino, prova con rovescio ma è bravissimo a intervenire e riparte Tognetti, occhio Edo Lanaro che prova un piazzato, Fiazza fa buona guardia, poi Pasquale, ancora Lanaro cerca e pensa che se non sbaglio è Carpinelli finisca il taglio, invece Carpinelli si ferma in mezzo all'area. L'idea di Lanaro era anche intelligente perché insomma lì non c'era lo spazio per un passaggio. Palla persa e Seregno va di là, 2 minuti e mezzo. Mati Cirino va col dritto, bravo, terzo intervento ancora di Alessandro Rubega, classe 2005, uno dei più vecchi, se così si può definire. Anzi, sì, il più anziano è Edo Lanaro che è un classe 2003. Oh, che attenzione! E l'ottima parata da parte di Reggio. Lucifero fischia stecca alta. Comunque ha toccato secondo me anche da terra la sfera il giocatore del Trissino. Ora Mati Cirino, altissimo il Trissino. Cirino, la conclusione, la deviazione, recupera il rebound da fondo pista e va da Enea Pasquale. Davanti a sé Lazzari, fisico davvero importante per Lazzari, sta palla dentro, Luca Vaghi, prova a lottare Vaghi, giocando molto bene Vaghi, anche l'ultima partita ha cavalcato tanto Vaghi, da qui c'era un blocco irregolare abbastanza evidente su Pasquale, era in movimento Tognetti a portare quel blocco. Ora Vaghi, laterale di destra, cerca di Pasquale che non porta il blocco, quindi Vaghi deve tornare da Mati Cirino, velocità su la laterale di sinistra, Rubega di posizione, interventi di routine ma che denotano grande sicurezza e padronanza per Alessandro Rubega, lui che ha due maestri davanti come Stefano Zampoli e Bruno Sgaria, attualmente i due portieri della nazionale, sono anche i due portieri del Trissino. Qui scivola Vaghi, qui fa un gran lavoro Tognetti, attenzione al dritto Tognetti, poi va per Carpinelli, deve ripartire il Seregno, Fiazza è 1 contro 3, poi va da Vaghi, c'è dello spazio, Vaghi lo legge molto bene, Vaghi in gancio, doppio, bravo Rubega a intervenire ancora. Ha una grande tecnica e una grande padronanza Alessandro Rubega, sempre tranquillo, aspetta il tiro molto ben posizionato, qui la deviazione sulla pallina velenosissima di Edo Lanaro, qua non controlla Gioele Lazzari, poi fa scadere i 5 secondi difensivi e dunque possesso gratuito, 5 minuti e 45 trascorsi dall'inizio di una bella partita questa fra Seregno e Trissino, ancora reti bianche ma un palo del Trissino e almeno 5 interventi sempre di routine ma comunque importanti del portiere trissinese. Ora Vaghi per Cirino che sbuccia la pallina, poi va a lottare con Lanaro, Mati Cirino e Lanaro che lo chiude in balaustra, fallo di squadra contro Cirino. Lanaro, Ianni
trascorsi ad allenarsi con Matteo Zucchetti gli hanno fatto molto bene. E questa è una palla recuperata di mestiere. Qua va via Carpinelli, molto bravo a fare protezione, poi cerca una piccadigna, la porta è quasi vuota. Lucifero dà fallo perché forse ha toccato con un ginocchio per terra Carpinelli. Nicolas Lucifero va a parlare con Nicolas Carpinelli. Punizione. Correte anche Carlos, il papà, un grandissimo attaccante degli anni 80 e 90 argentino, che poi è rimasto proprio in Veneto. La vita trascorsa tra Trissino e anche un anno all'Hockey Club Lodi, lo ricordo. Ormai parliamo di 30 anni fa. Luca Vaghi e Fiazza, punizione al limite, situazione falli, 2 contro il Trissino, 1 contro i padroni di casa. C'è del traffico davanti a Rubega, ci va Cirino, lo prova a spingere via con il fisico Gioele Lazzari. Fiazza da lì mette in mezzo una pallina, poi Matti Cirino, bravo Lazzari a chiudere, c'è il raddoppio di Tognetti, Cirino bravo col gancio, ancora Cirino fa protezione, poi la sfera per Vaghi. E forse questa è l'occasione più importante per il Seregno. Luca Vaghi su questa giocata di Matti Cirino. Seregno che spesso va alla conclusione. Qua Fiazza, nessuno taglia, Fiazza in mezzo a 3, da lì non puoi passare, alza la testa, porta sulla sfera, poi è un po' impreciso nel passaggio Tognetti, ma sempre un gran lavoro, occhio, palla persa qui col guanto, Serafico Rubega molto bene su Fiazza, altra palla gol per i Brianzoli. Ora Edo Lanaro lo attacca Fiazza, rifinisce il raddoppio Pasquale, vediamo Lucifero cosa dice qui sotto, io non ho visuale, però Lucifero va da Lanaro, non ho capito, penso che sia palla per il Tizio perché scappa via Carpinelli. E penso che sia palla per il Seregno, esatto, perché l'ha chiusa in balaustra Edo Lanaro, così mi pare di aver interpretato. Beh, era sotto questa balaustra, fuori dal portato della telecamera, quindi non abbiamo visto se qualcuno... Attenzione intanto Pasquale da lontano, se qualcuno... Se ha tenuto la sfera con il pattino contro la balaustra, quindi bloccando di fatto la pallina. Ricordiamo, la sfera deve essere sempre in gioco, è sempre giocabile. Questo vale anche per i portieri quando chiudono i gambali, ottengono la pallina ferma sotto un guanto ed è in quel caso rigore. La sfera deve essere sempre giocabile. 17:41, andiamo a vedere anche cosa accade, cosa è accaduto nelle altre partite di giornata. Il Berganza ha vinto 8-0 contro la Cenerentola Mirandola, Rolle Bassano avanti 1-0 nella sfida con il Tiene, poi domani Correggio Montecchio e Valdagno Modena. Riposa lo Scandiano che mercoledì ospiterà il Seregno che gioca come da calendario tutte e 4 le infrasettimanali fuori casa e soprattutto affronta sempre l'avversaria che nel turno precedente ha riposato. Anche in Serie A1 con il derby Sandrigo Valdagno 0-1, Monza Forte 0-0, Follonica avanti 2-0 con Novara, si gioca anche Sarzana Trissino e Viareggio Grosseto. Ora va Tognetti a servire il neo entrato Andrea Tognetti, poi recupera Vaghi, Pasquale, c'è Fiazza che si propone sulla laterale, viene servito proprio da Pasquale. Ora Fiazza centralmente, prova a intervenire, trova un fallo di squadra per una steccata di Luca Fortuna, altro ragazzo talentuoso del Trissino, anche lui classe 2008, sono 5 no, i 2008 del Farm Team, come si definirebbe, come viene definito la seconda squadra di un club, il Farm Team. Ora Fortuna, definizioni a volte inglesismi che si usano in altre discipline come l'hockey ghiaccio da un secolo, magari nell'hockey come il pick and roll, quando si porta un blocco si taglia verso la porta, insomma sport anche nel suo dizionario da svecchiare, si porta spostata, ma Lucifero non fischia. Non ho
Capito perché non la porta era fuori da 1 metro. Quando Lucifero forse guardava l'azione non Reggio che era in piedi e cercava di attirare l'attenzione di Lucifero. Ora Mati Cirino, accelerazione centrale, palla lasciata lì e 2 contro 1 del Trissino, rientra Pasquale, bravo a chiudere poi Leonardo Reggio. Adesso Tognetti, palla stecca dietro la schiena, ottima tecnica per il numero 5 Francesco Tognetti. Qui c'è un fallo proprio di Tognetti. Vediamo se riusciamo a rivedere. Doppio blu. Tognetti e Pasquale, doppio blu. Sì, per la situazione i due si sono toccati. E qui blu a Tognetti, blu a Pasquale, pari e patta, entrambi seduti sulla loro sedia in panca puniti, 16-17 alla fine. E entrano, vediamo un po', nel Trissino, anzi rivediamo proprio i quintetti, perché c'è Carpinelli con Simone Ceretta, Andrea Tognetti e Luca Fortuna. Seregno con Luca Tremolada adesso al posto di Nia Pasquale. 9 minuti, non ha ancora effettuato un cambio Luca Giaroni. Il Seregno c'è in panchina Leonardo Lanzani, non c'è Andrea Duroni, lo vedete magari inquadrato prima proprio a bordo pista. Con il gesso si è rotto il braccio, una frattura al braccio, uno scontro fortuito con Tessarolo che vedremo tra poco in pista. E quindi il povero Duroni, che tra l'altro ha segnato nel suo debutto assoluto in A2 contro il Pico, quindi un augurio di buona guarigione per un Seregno che ha perso all'inizio stagione Febbo e che ancora fondamentalmente non ha ricominciato, e non credo lo vedremo prima della fine della stagione. E anche Alberio, occhio da lontanissimo, quasi sorpreso Reggio da questa gran conclusione di Carpinelli. Tiro di quelli velenosissimi che saltano sul parquet. Ora c'è il taglio anche di Edo Boscaro. Gli sono entrati tutti nel Trissino. Ha cambiato praticamente i 4 esterni. Dennis Boscaro, il tecnico trissinese. Mati Cirino accelera, taglia la pista in diagonale, cerca il taglio di Fiazza, alza la testa, ma Fiazza, occhio da lontano Luca Tremolada, che poi ci mette un quarto d'ora tra lo stop e il tiro, e ovviamente il difensore che esce ha la meglio. È uno di quei, qua una spinta intanto su Luca Vaghi che lotta e balaustra, cerca di dare un po' di energia e cede proprio Luca Tremolada. Eccolo il fisico di Luca Tremolada, che però si fa toccare ancora da dietro. È entrato un po' così fuori ritmo, se vogliamo, il capitano Monziese, ma è un ragazzo che è migliorato tantissimo con il lavoro di Luca Giaroni. Luca Tremolada qui cosa ha chiamato? Lucifero. Punizione, credo, non capisco, scusate, questo fischio non l'ho proprio capito. Punizione per il Seregno, no fallo di squadra, punizione semplice. E dunque Mati Cirino e Fiazza. L'Erbassano intanto avanti 3-0 sul Tiene. 3 gol di Totene, Tiene senza Nicola Comin, con Elia Dapra, un po' dal Pra. Avrà 3 giornate Nicola Comine, ma se fa ricorso gliene verrà magari tolta una, perché sennò le 3 giornate scadrebbero proprio nella partita di l'ultima, sarebbe proprio a Seregno. Qua Fiazza che va in contropiede, Fiazza gancio, poi interviene molto bene Fortuna che ruba pallina, poi la controlla, ma troppo lizioso il controllo, quindi Cirino interviene, Trissino che torna indietro con Ceretta da lontano, la gran giocata, poi il rebound, la palla che Lucifero dice alta
sulla quale Edo Boscaro si era trovato davanti a... Non ho capito perché Reggio è andato nell'angolo, questo non l'ho proprio capito, con due uomini lì, cioè Fortuna e Boscaro, mai lasciare la propria porta quando in nessuna situazione. Anche il passaggio all'indietro con la stecca può tranquillamente saltare con la pallina e creare dei danni, è successo spesso anche ad altissimi livelli, tipo in finali mondiali negli anni 80, dei passaggi all'indietro col portiere messo in difficoltà. Fortuna che supera la metà pista in 8 secondi, quindi entro i 10 richiesti dal regolamento. E qua ancora Tognetti per Fortuna, sotto gamba per Ceretta dentro, bravo col timing giusto, questo ingresso laterale, ora Fiazza centrale, ha lo spazio per tirare, si allunga Simone Ceretta, Trissino che con questo secondo quartetto mi sembra più rapido rispetto al primo, più dinamico, e quindi crea dei pericoli. Time out chiesto però da Denis Boscaro e non da Giaroni, che è ancora in pista. Cirino e Fiazza, ma entra Tessarolo per Luca Vaghi, autore di ottimi 11 minuti con anche una pallina importante, insomma. eh, Questa Serie A2 classifica marcatori che viene comandata da un terzetto Facu Posito, poi Corrado Piozzini e Nahuel Calvo che però ne ha messi a segno 5 sabato scorso, 10 nelle ultime 3 e va a segno consecutivamente dal 22 di dicembre. E in tutte le occasioni con almeno 2 gol a partita, tranne nella sconfitta 4-3, proprio con il Tris dove segnò un solo gol. Mi ha impressionato Noel Calvo per velocità e tecnica, ragazzo del 2005 che a Montecchio possono tenere davvero stretti. Io convinto che atleta che può fra un paio d'anni valere molto anche nella categoria superiore, che davvero mi ha impressionato al di là dei 5 gol proprio per maturità. Ok, intanto Luca Tremolada recupera la pallina, ha dello spazio per tirare, poi serve Tessarolo, un passaggio un po' troppo rigido e Tessarolo bravo a girarsi, ancora Tessarolo, da lì Boscaro il gol non lo può prendere. Scusate, Rubega un gol non lo può prendere, di posizione molto bravo. E si incastra la maschera sulla testa, dandosi delle botte enormi Alessandro Rubega. Bravo Tessarolo con quel movimento a rientrare. Ora Amati Cirino va a giocare proprio con Tessarolo, lui bassanese di nascita, Bassano 54, la palla morbida, il Cirino non devia e poi bravo Rubega a intervenire con la stecca, pronto soprattutto di riflessi. Qua Tognetti, dettano linea di passaggio Ceretta e poi si torna da Boscaro.
lontanissimo, tiro un po' troppo piano, Fiazza, palo secco di Fiazza, conclusione perfetta, era battuto in questo caso Rubega, il palo a salvare il Trissino. 1-1 il conto dei ferri. Cirino si va da Fiazza, però qua prova centralmente ancora Mauro Fiazza, fermati Cirino, ancora Cirino e Fiazza. Un quarto di partita se n'è andata al Trissino che ha la possibilità di un 2 contro 0. La palla sull'esterno della rete, Fiazza lo recupera, Nucifero non fischia, Tessarolo va già di là, Tessarolo, anche perché la palla resta lì nel traffico, Fiazza non si fida a concludere e riparte Tessarolo e ancora Fiazza, 30 secondi alla fine dell'azione offensiva. Ancora Fiazza per Luca Tremolada, centrale, gancio e poi in tuffo con il ginocchio per terra Luca Fortuna, tocca la palla in area ed è tiro di rigore. Rivediamo l'intervento e quindi il rigore, perché non abbiamo il replay, ma è il rigore con l'intervento. Se mandate indietro il rewind di 20 secondi del vostro YouTube lo vedete, il ginocchio sinistro appoggiato sul parquet, tocca la pallina, è in area, è fallo ed è rigore, quindi concede ai 5:40 la massima punizione per il Seregno. Mauro Fiazza da 11-11 dalla fine del primo tempo, pagato caro l'intervento di Luca Fortuna, che quindi causa un penalty per inesperienza, classe 2008, ginocchio per terra e tante volte davvero bisogna avere proprio il timing preciso. Era un intervento in estremi perché Luca Tremolada era praticamente davanti al proprio portiere e su rigore, situazione che non accade mai perché il Seregno ha avuto 3 rigori dall'inizio della stagione, la squadra che ha battuto nettamente meno tiri diretti di tutta la Serie 2, ma per distacco. Però questa volta Mauro Fiazza è bravo e soprattutto preciso. Mati Cirino arriva molto bene a spazzare Edo Boscaro, a rifinire, va di là adesso Tognetti, rientrato Francesco Tognetti, occhio, proprio Tognetti, centrale, scarica per il fratello, c'è il numero 3 Andrea Tognetti, il numero 5 Francesco Tognetti. Fallo di squadra. In questa situazione time out chiamato da Luca Giaroni, 10:25. Intanto, a proposito di trissinesi, Monza avanti sul forte e ha segnato Giulio Piccoli, un altro gioiello insieme a Gioele del Trissino, così come di qui Giovanni. Gol di vitale importanza per il Seregno, quello di Mauro Fiazza per Mauro Fiazza. Questo è il gol numero 9, rigori ne ha avuti 4 in tutta la stagione, finora il Seregno 3 li ha tirati Enea Pasquale segnandone 1 e poi un altro Andrea Duroni, ma poi ha fatto gol sulla ribattuta. Tiri diretti 3 in tutto l'anno, nella stagione in cui solo il Montecchio di tiri diretti ne ha avuti a disposizione 14 più 9 rigori, 23. Pensate, è una cifra veramente spropositata. Ora il Trissino con Edo Boscaro davanti a sé, Tessarolo, Tognetti, Francesco. Occhio qua, c'è l'intervento di Luca Tremolada, assolutamente fuori area. Qui Nucifero sbaglia tutto. L'intervento di Luca Tremolada. Vediamo se abbiamo il replay.
totalmente fuori area, il giocatore la pallina e la stecca. Lucifero è dall'altra parte della pista, prende un abbaglio colossale, una punizione dal limite trasformata in un rigore. E dunque Trissino che ha questo gentile omaggio dall'arbitro Viareggino, che ha avuto un abbaglio netto, insomma era dall'altra parte della pista. Qui Leonardo Reggio che va a parare, attenzione perché non è finita, poi stecca alta e l'errore di Edo Boscaro. Di Cirino, velocità, Fiazza si scontra, non fischia l'arbitro. Cirino la tocca! Rubega a salvare, poi Boscaro, Luca Tremolada e Cirino, la palla è alta, riesce a tenerla Boscaro e ancora Tognetti, Francesco per Ceretta. Poco fuori, adesso entra in area, gira dietro porta, attenzione alla giocata del Trissino, è molto bella con i due Tognetti. Qua arriva un po' così, un po' strozzato, attenzione Fiazza di primo, Tessarolo e qua Rubega salva, un 2 contro 0. Seregno vicinissimo al raddoppio, ma occhio dall'altra parte perché poi c'è Reggio, tre parate una più bella dell'altra di Leonardo Reggio, adesso tutti in campo aperto e c'è del caos. Beh, situazione di partita stradivertente, Seregno di là un 2 contro 0, il Trissino di qua senza perdere la concentrazione. Leonardo Reggio di Pantaglia due volte, qua Fiazza, Lucifero il blu, ma per favore, nella balaustra opposta, con un giocatore che esce, non l'ha toccato talmente poco che l'avversario non è nemmeno caduto e Lucifero estrae il blu. Il problema è che se estrai il blu per questa situazione devi cacciare 18 cartellini a partita e questo non è ok. Ci sono i falli di squadra inventati apposta per queste situazioni. Ma non è mai blu, ma nessuna situazione di questo sport è blu. Questo è un fallo di squadra, forse. Quindi Lucifero, oltre a non aver visto un rigore, avevo iniziato dicendo che era un buon arbitro il Viareggino, mi rimangio ogni complimento dopo questi ultimi due interventi e purtroppo la partita è ancora lunga. Il problema è il metro arbitrale, perché se poi lasci andare certi contatti non puoi puterne altri con il blu. Rischi davvero di inficiare una partita che in realtà di suo, se non fosse arbitrata, sarebbe bellissima, perché le due squadre pensano solo a giocare, non abbiamo visto una scorrettezza, una gomitata, una trattenuta. Poi follia di Lucifero ad assegnare un blu al Seregno e dunque Simone Ceretta dai 7,40 contro Leonardo Reggio. Rientra Enea Pasquale, nel caso ci sarà il gol si giocherà in pari, ma se no il Seregno è in inferiorità con Pasquale, Luca Tremolada e Cirino. Questo è il triangolo difensivo scelto da Luca Giaroni. Ora vediamo Simone Ceretta contro Leonardo Reggio, il palo e poi la salva Reggio. E vi do una notizia, Reggio si è tenuto la pallina sotto il gambale e da regolamento è tiro di rigore. Questo è il regolamento, lo dice, non io. Quindi palo per il Trissino e power play adesso. Qua Cirino si salva. Palla poi cacciata lontano da Mati Cirino. Partita che rischia di essere rovinata da un arbitraggio assolutamente non all'altezza. Mentre le due squadre hanno finora giocato un ottimo hockey. Ora Tognetti fuori, la conclusione da lontano, poi Reggio che è stato bravo poi a tenere fuori la pallina dalla riga. Qua Cirino che va vicino al break. Trissino in possesso di sfera con Simone Ceretta, palla per Boscaro. Qui la giocata di Luca Tremolada, occhio perché Enea Pasquale cerca un sottogamba in 3 contro 4
un po' pretenziosa la giocata di Pasquale, quindi Trissino può andare di là, ha rinunciato ad andare verso l'angolo, tra l'altro non era neanche pressato, stavano rincorrendo i difensori tricinesi. Qua Reggio bravissimo perché era coperto, ha tenuto il suo guantone alto come si deve in queste situazioni. Adesso prova a entrare lateralmente Tognetti. Ora Tognetti fuori, Boscaro centrale, carica la gran sassata, la palla fuori di poco. Trissino vicino al pareggio. Adesso ancora Andrea Tognetti che ha dello spazio e trova il gol dell'1-1. La gran sassata sul primo palo, pareggio trissinese e dunque situazione impari. Nata, ricordiamo, da un clamoroso regalo di Nocifero che ha dato un blu folle a Piazza. In una situazione in balaustra dalla parte opposta dove nessuno ha alzato stecca e nulla. E dunque c'è un 4 contro 4, entra Marco Tremolada. Qua Mati Cirino, ancora Cirino, e poi lascia lì la pallina e può andare dall'altra parte. È rientrato Capitan Lazzari. Nea Pasquale recupera Marco Tremolada. Girata di Lazzari da dietro porta. Ora Tognetti, blocco alto chiamato da Luca Tremolada, altissima voce. Qui Pasquale interviene sulla pallina, può correre il Seregno, c'è una linea di passaggio per Marco Tremolada, blocco portato alto dal fratello Luca, non c'è nessuno avanti, bisogna giocare per Mati Cirino che stava per dare il cambio a Fiazza. E ancora Pasquale, adesso Cirino che va a servire proprio Pasquale. Entra Fiazza, palla dentro per Luca Tremolada, Fiazza l'ingresso e l'intervento difensivo di Francesco Tognetti. Poi Luca Tremolada molto bravo a recuperare, Fiazza centrale, Fiazza, la palla toccata credo da Rubega, c'era sul secondo palo Luca Tremolada e ha cercato forse la cosa più difficile Fiazza, anziché andare a cercare il compagno sul secondo palo, la conclusione. Marco Tremolada in anticipo, Fiazza rifinisce, ora bene il Seregno in questo momento dopo aver superato l'impasse per il gol incassato. Tremolada sul secondo palo, arriva lungo in linea Pasquale ma era una pallina difficile da colpire perché Pasquale era un po' sul dritto, si è dovuto girare col bastone al rovescio e dunque ora il Trissino in possesso di sfera con Andrea Tognetti, tiro da lontano di Capitan Lazzari e poi Luca Tremolada per Marco, esce Luca Tremolada, entra Ricky Tessarolo subito all'ingresso. Tessarolo per Fiazza, fuori Marco Tremolada da lontanissimo, gancio centrale, Francesco Tognetti che se ne va, non lo tocca, rifinisce molto bene Nea Pasquale senza fallo, bravo Tremolada a non fare fallo, bravo Pasquale a fermare l'avversario, Fiazza dentro, Tremolada da 2 passi, sbaglia, un gol già fatto, il Seregno dall'altra parte. La conclusione fuori di Francesco Tognetti, poi Tessarolo per Fiazza. Ancora Tessarolo, centrale, Pasquale, taglio, Marco Tremolada! Era una giocata davvero di alta scuola e poi arriva di là il contropiede da parte di Capitan Lazzari. Seregno vicinissimo più volte al 2-1 e incassa il gol in contropiede. Dentro questa pallina di Marco Tremolada per Fiazza.
Quindi 2-1 Trissino che ha ribaltato la situazione sfruttando il regalo colossale di Nucifero e poi con un contropiede. Adesso Nucifero fischia un fallo in favore del Trissino. Arbitraggio in ogni fischio a senso unico dell'arbitro viareggino. Marco Tremolada recupera questa palla persa dal Trissino. 3-11 alla fine del primo tempo. Fiazza e Tremolada, ancora Tremolada e poi Nia Pasquale per Tessarolo. Da lontanissimo poi Rubega la palla colpisce la parte superiore, il tetto del palazzetto, e quindi palla a 2. È ritornato Edolanaro ed è tornato il quintetto iniziale, cambi didascalici da parte di Denis Boscaro. Qui attenzione perché poi Rubega dentro e fa quasi autogol di Lazzari, lui che impegna il proprio portiere anticipando Marco Tremolada. Poi Lazzari ha un altro pattinaggio a una mano, va una gran pallina per Carpinelli. Ha delle giocate davvero di grande livello il Trissino quando accelera. A una mano, protezione di palla perfetta per Nicola Scarpinelli. Trissino è stata l'unica squadra fondamentalmente a battere nettamente il Seregno, al di là del risultato del 7-2 della prima giornata di campionato. Proprio fu una partita senza storia. Poi Seregno si è rialzato andando a vincere su campi importanti come quello di Tiene in casa del Roller Bassano. Ora Lanaro fa protezione, Mancino Breganzese e Carpinelli per numero 9 Lazzari, che è veramente un gran fisico. Lazzari e Tessarolo, dice Nucifero che ha tenuto Lazzari. Tessarolo per Tremolada, pressing altissimo adesso chiesto da Boscaro, con Marco Tremolada che salta l'avversario, va da Fiazza, da lì prova un diagonale sul primo palo, bravo a tenere la posizione a una mano Tessarolo, raddoppiato adesso con il Trissino che riesce ad uscire grazie a Tognetti, e il tocco poi di Fiazza del traffico e i Lazzari prova la conclusione, la palla poi resta lì e Carpinelli ha stoppato lui la sfera, poi se l'è trovata lì. Qua gran giro da parte di Tessarolo, capisce tutto Pasquale che riesce a creare una linea di passaggio che inizialmente non c'era. Marco Tremolada nel traffico, Pasquale dietro porta, deve liberarsi da Lanaro, esce molto bene. E poi Tessarolo, blocco di Marco Tremolada, i due si toccano e Nucifero vediamo cosa fa. Giallo per Marco Tremolada. ...55 secondi alla fine di questo primo tempo, 2-1 per il Trissino.
ora Lanaro e Lazzari. Linea di passaggio per Tognetti, Carpinelli, attaccato da Enea Pasquale, ancora Carpinelli per Lazzari, fuori Lanaro, palla poi lasciata lì da Carpinelli, possesso gratuito a 38 secondi alla fine, ancora Fiazza e Pasquale che arriva quasi al limite dei 5 secondi, guarda Tessarolo e ancora da Pasquale, altissimo il Trissino. Se fosse un giro a 3 lunghissimo, quello del Seregno, sale Tessarolo, poi Marco Tremolada, Tessarolo gancio, la palla che poi resta lì, Fiazza riesce a recuperare perché la pallina ha un rimbalzo strano e poi 5 secondi dalla fine non può uscire dall'angolo Tessarolo. Pasquale ha il tempo per tirare, lo fa e va vicino al pareggio che sarebbe strameritato. Il Seregno finisce 1-1, noi ci sentiamo fra 8 minuti. Il coraggio di affrontare le sfide traccia la strada per raggiungere traguardi sempre più ambiziosi. La passione rende unico ogni momento. Condividiamo le emozioni che solo lo sport ci regala. Le lacrime versate sotto la pioggia, la gioia di una notte indimenticabile. Stadi, città, persone, tutti protagonisti del gioco. Insieme camminiamo lungo le strade che abbiamo costruito e raccogliamo i frutti seminati nel nostro percorso. Responsabilità e determinazione ci migliorano, ma soltanto uniti contribuiremo a una migliore visione del mondo. Per vedere crescere i giovani talenti, per dare voce alla passione comune, per essere pronti a tendere una mano. Costruire insieme qualcosa di significativo è il motivo per cui scendiamo in campo. Perché lo sport è un terreno fertile dove far crescere qualcosa di importante, per fare davvero la differenza. Lasciamo il segno, insieme. Il coraggio di affrontare le sfide traccia la strada per raggiungere traguardi sempre più ambiziosi. La passione rende unico ogni momento. Condividiamo le emozioni che solo lo sport ci regala. Le lacrime versate sotto la pioggia, la gioia di una notte indimenticabile. Stadi, città.
Bentornati al Palazzo Maschini, è il secondo tempo della sfida tra Seregno e Trissino. Siamo fermi sul 2-1 per il Trissino. Vantaggio iniziale segnato da Fiazza su rigore, poi il pareggio di Andrea Tognetti e su tiro diretto inventato completamente dall'arbitro Nucifero. Poco prima aveva anche assegnato un rigore inesistente, era un fallo fuori area di anche parecchio, e poi è arrivato il gol di Lazzari a 3:47 dalla fine del primo tempo. Dunque 2-1 per gli ospiti, al di là degli errori del quello con la casetta gialla in mezzo alla pista. Gli altri protagonisti hanno dato vita a un primo tempo veramente piacevole, con tante belle situazioni, ma il Trissino è una squadra con un'ottima tecnica individuale e grande gioco di coralità, tanta velocità, veramente una bella squadra quella di Denis Boscaro. Seregno che ha sbagliato molto, ma insomma diciamo sicuramente non merita di essere sotto in questa partita, anche per quanto costruito, un palo clamoroso poi di Fiazza, adesso 5 secondi di Pasquale. E quindi possesso gratuito per il Trissino. Lanaro, Lazzari con Fortuna e Carpinelli, se non sbaglio, in pista, esatto, sì, che riceve ora mano mancina per Carpinelli. I due mancini in pista, Carpinelli e Lanaro nel Trissino. Qui bravo Luca Fortuna, giocatore molto veloce, molto tecnico. Ricordo anche nelle giovanili, piacevole. Qui palla per Marco Tremolada, riceve Marco Tremolada per Enea Pasquale. Ora Fiazza, Fiazza per Pasquale, gira un mezza Veronica, tecnicamente non impeccabile. Ora Luca Fortuna lascia lì a Lazzari. Vedo Lanaro, i 5 secondi erano abbondantemente passati, se ne accorge anche Nucifero, che quindi fischia. Tremolada nel traffico, l'incrocio dei pali di Marco Tremolada. Seregno sfortunatissimo, un palo di Fiazza a Boscaro battuto, è un incrocio di Tremolada. Occhio, gran recupero di Pasquale, Fiazza centrale, Pasquale porta vuota, gancio, cosa ha sbagliato? E ancora Boscaro, cosa ha sbagliato il Seregno con la porta vuotissima, un gancio in più immotivato, bastava mettere la pallina sotto la traversa. Boscaro è stato bravissimo. Ora Marco Tremolada, Luca Fortuna lo ferma. Che Trissino, Seregno che è partito molto bene, l'incrocio, magari un gol veramente sbagliato. Il problema più grosso della formazione di Giaroli non è la parte difensiva, ma sicuramente il reparto offensivo fatica tantissimo a fare gol. Nel campionato, attenzione intanto a Mati Cirino, in campionato la squadra di Giaroli ha segnato finora 29 reti, ma al netto dei 9 segnati al Pico sono 20. Attenzione dentro Cirino, gran pallina, dicevo, al netto dei 9 segnati al Pico sono in 9 partite, 20 gol sono pochissimi. Una squadra comunque deve cercare di salvarsi. Pasquale dentro, qua Lanaro interviene e chiude Fiazza, poi
Carpinelli che non ha toccato la pallina, clamoroso Nucifero. Carpinelli ha evitato intenzionalmente di toccare la pallina con la testa, è stato bravissimo, si è rialzato e Nucifero ha fischiato un fallo a Carpinelli, qualcosa di mai visto. Pazzesco come non sia in grado di leggere le situazioni più banali, solo che queste palline poi sono errori che fanno inficiare nel corso della partita, perché davvero Luca Fortuna, ma questa non mi era veramente mai capitata in tanti anni di telecronache e di partite. Occhio intanto, sbaglia col Seregno addormentato sul lato sinistro Carpinelli, ora qua un rovescio, Reggio, la palla resta lì e Mati Cirino può andare dall'altra parte, ancora Cirino lo contrasta bene Carpinelli, poi la palla resta lì, bravo Carpinelli, legge traiettoria, Edolanaro recupera e le Lazzari, bravo a girarsi Marco Tremolada. Ora Lazzari, palla sul secondo palo, Carpinelli qui, Trissino che... Due squadre veramente belle quando attaccano, perché hanno davvero una varietà di situazioni. Occhio, tanto c'è Tremolada centralmente, poi c'è un fallo su Lanaro e adesso diventa di squadra, quindi sì. Lanaro e Marco Tremolada sono stati anche compagni di squadra a Monza 2 stagioni fa, con Marco per mezza stagione, quindi fino al mercato di riparazione. Marco Tremolada e Dolanaro dell'HRC Monza di Tommaso Colamaria. Ora punizione per il Trissino, c'è Leonardo Reggio che ora torna tra i pali a sistemare la propria maschera. Ora si riparte, Lazzari, Carpinelli, Lazzari, Lanaro, si apre Luca Fortuna per ricevere, poi Lanaro torna da Lazzari, 5 secondi. Io ho la sensazione di averne contati 3, però magari conto troppo velocemente. Marco Tremolada e Fiazza centralmente qui, Carpinelli contrasta Cirino che perde la stecca, Nucifero non se ne avvede, una delle tante cose che non ha visto l'arbitro Viareggino. Lanaro sul rovescio gli esce male, c'era anche dello spazio sul primo palo, Marco Tremolada va dall'altra parte, buona palla per Pasquale che apre troppo rovescio, la sfera si apre a lato della destra di Rubega. 19:30 alla fine, sempre 2-1 per il Trissino. Fortuna che stoppa e si crea un vantaggio saltando Marco Tremolada. Cinque secondi difensivi per il Trissino. Perde il possesso Fiazza. Punizione dall'angolo, partita che si è innervosita, ma non per i giocatori, si è innervosita per le situazioni. Palla che viene, che schizza via e la recupera Cirino. 19 alla fine. Pasquale, ancora Pasquale che trova Vaghi, viene bloccato dall'arbitro in balaustra. Ora Fiazza, Veronica contrastato, palla in tribuna. Ora Luca Vaghi. Palla dentro, velenosa
Rubega interviene, poi Cirino, e ancora Rubega col gambale, bravissimo il portiere trissinese. Va a respingere, tecnicamente davvero impeccabile il portiere trissinese, sia di posizione che di reattività con i gambali, davvero bravo, molto bravo il portiere del Trissino, qua col casco anche a alzare questa pallina. Poi Lanaro ha davanti a sé Vaghi. Ora Pasquale di mestiere. Lucifero fischia. Cosa ha fischiato? Dovrei capire cosa ha fischiato Lucifero perché non riesco a capire, scusate. Lascio a voi l'interpretazione da casa, libera. Penso simulazione. Se fosse simulazione dovrebbe dare un warning, cioè il cartellino giallo, come in Italia, solo in Italia è stato reinserito. Quindi in tutto questo cos'è? Non è un warning perché non ha ammonito Pasquale per simulazione, ma è? Lo sapremo presto. Io non penso di aver fatto un 300 telecronache in tutta la mia vita, ma questa così mi mancava. Sì, punizione per il Trissino per il warning, così suppongo, perché altrimenti sarebbe stato un fallo di squadra, almeno il regolamento questo dovrebbe dire. Comunque, partiamo con Andrea Tognetti, tra poco vedremo anche il gemello Francesco, 21 aprile 2008 entrambi. Ora Andrea Tognetti, dietro questa gran bella pallina, dimenticato Carpinelli in pantaglia, Leonardo Reggio. Reattivissimo il portiere Lodigiano. Qui arriva doppio blu a Vaghi e Fortuna e Ale, fuori anche loro. Il problema è che se un arbitro non sa tenere una partita in mano, poi va a finire che deve rifilare blu, e questo è il secondo blu di coppia. Tra poco entra anche Simone Ceretta da una parte. È entrato Tessarola al posto di Vaghi. Potrebbe tranquillamente, anziché dare i blu, chiamare i due e dare un wording a testa perché i due si sono allacciati e quindi hanno avuto delle storie tese, del trash talking, chiamatelo come volete. Carpinelli! E così dal nulla arriva il 3-1 del Trissino con Carpinelli. Trissino avanti 3-1. Ora Fiazza dietro schiena, chiude Giole Lazzari. Ora Cirino prova a intervenire molto bene Lazzari per eccoli qua i due gemelli Tognetti. Ora Cirino qui alzato con la stecca il fallo di Carpinelli. Questo è un buon fischio da parte di Lucifero.
Ora Cirino dentro per Tessarolo, questa combinazione bellissima, 1-2-3, ottima azione del Seregno, gran parata di Rubega che sta davvero giocando un'ottima partita. Ora qui alza e schiaccia da parte di Ceretta, va di là, è un 2 contro 2, Tessarolo, diagonale, Rubega si aiuta e poi con il guanto riesce a deviare e poi Tognetti non si avvede del rientro di Cirino ma resta in possesso, poi palla un po' nella terra di nessuno, arriva Lazzari che recupera, fa possesso, bravo, molto bravo il capitano trissinese, va da Andrea Tognetti e poi Francesco Tognetti, Pasquale si allunga, fallo di squadra contro Pasquale, Tognetti, deviazione, tiro un po' strozzato quello di Andrea Tognetti, Matti Cirino per Pasquale, scusate Fiazza, Pasquale che si ferma per portare un blocco e c'è un fallo di squadra contro Pasquale che ha portato un blocco con la gamba sinistra divaricata. Ora Trissino, Tognetti, bravo Reggio a stoppare, a domesticare di prima Pasquale dentro per Fiazza. Ora il Trissino che va di là ancora con Tognetti e Nea Pasquale anticipa il gemello Francesco Tognetti e poi fa ripartire i suoi, gran pallina di Tessarolo per Fiazza. Ora Seregno che ha tutto il tempo perché manca un quarto d'ora alla fine, Cirino centrale, Cirino! Mati Cirino! Trova il gol del 3-2, meritatissimo, il Seregno rientra in partita con una giocata del suo 44 in velocità, palla sul secondo palo. Ora perde palla subito il Trissino, Pasquale lezioso nel controllo, Cirino lo aiuta, qui fallo di squadra di Cirino contro l'avversario, Giaroni probabilmente prenderà un blu o un giallo, vediamo, un warning. Arbitraggio di Nocifero davvero incomprensibile, a parte vedere dei falli che non c'erano, quello su Carpinelli clamoroso, il rigore fuori da ogni immaginazione, poi contatti, puniti, ha innervosito sostanzialmente entrambe le squadre, che confermo, se avessero giocato senza arbitro, probabilmente avrebbero dato vita a uno spettacolo ancora maggiore da quello che stanno provando a fare, perché in realtà i giocatori in pista stanno solo giocando a hockey. Il problema è che certe decisioni sono davvero snaturano proprio il gioco. Ora il Trissino con Tognetti, qui Tessarolo che interviene e Nocifero lascia correre, quindi qui non c'è né warning né blu né niente. Ora Tessarolo attaccato, questo fallo in balaustra da parte di Tognetti è identico, se non superiore a quello commesso da Fiazza, al quale è stato dato un blu. Quindi non ha proprio un peso, entrambi gli arbitri, gli allenatori ovviamente ammoniti perché entrambi sono scontenti dall'arbitraggio e quando si rovina una partita, lui ce ne sta mettendo tutta l'arbitro Viareggino. Lo trovo davvero aberrante, commentare così non è il mio stile, lo sapete bene, ma davvero irritante. Qui attenzione, questa deviazione è pericolosissima, il tiro da lontano, punizione da dove, dice Lucifero, da dove è partita la pallina, perché una palla alta si batte dal punto in cui è partito il tiro. 14-03, 3-2 per il Trissino, partita spezzettatissima, ritmo che spesso viene interrotto.
Attenzione, Tessarolo che va contro Tognetti, che poi rischia perché finisce contro il palo della porta di Reggio, però la sposta ma in columità di tutti. Viene preservata, 13:55, ne ha Pasquale, esce Tessarolo da dietro porta. Pasquale non c'è una linea di passaggio, sale tantissimo il Trissino. Allora Mati Cirino ancora per Pasquale, 5 secondi. Ora il Seregno va di là con Tessarolo per Pasquale. Poi Cirino. Tessarolo, si crea uno spazio. Fiazza che blocca il movimento. Questo sarebbe da sanzionare. 9 falli di squadra contro il Seregno, 6 contro il Trissino, quindi tra poco vedremo sicuramente il 10°, perché per il metro arbitrale che abbiamo visto sarà facilissimo. Ora Lazzari per Francesco Tognetti, lo ferma Cirino e poi apre per Tessarolo. C'è spazio per un 2 contro 2, ma rientrano i gemelli Tognetti all'unisono a fermare l'azione. Cirino ancora centrale, vince un rimpallo in ogni secondo, parte una 3 contro 2, la palla salta, Tognetti, poi Cirino la ripassa, Tognetti, errore tecnico gravissimo, e poi c'è tutti che aspettano la pallina, nessuno che va incontro, tutti ad attendere la sfera. Spesso l'errore che è capitato a Pasquale, a Tessarolo e a Fiazza, anziché andare incontro alla pallina e recuperarla, attesa che la stessa arrivi sulla stecca. Qui arriva il numero 11 dalla panchina, Edo Boscaro, qua da solo Pasquale, poi cerca un passaggio anziché una conclusione. Adesso tanti errori tecnici da parte di entrambe le squadre. Ora Cirino e poi Pasquale. Fiazza, conclusione larghissima e palla alta. La palla ha colpito la balaustra 2 volte. Come fa a essere una palla alta questa? Non è 1,5 metri quella balaustra, o lo è ma è sotto. Ma poi la pallina prima ha colpito il bordo superiore della rete e è tornata in pista in un'azione offensiva di Cirino. Non riesco davvero a comprendere. Io spero che voi da casa abbiate una soluzione, perché questi fischi, tanti fischi errati, inutili, alla fine hanno veramente condizionato quantomeno tutta la partita, soprattutto quello dell'1-1 nato da un blu su Fiazza davvero inesistente, a dir poco. E lì quella partita, con quella pallina, con quell'azione power play, col gol, ha davvero condizionato l'intero andamento della partita. Poi tantissimi altri fischi, uno a Carpinelli che ha evitato, con un ginocchio per terra si è rialzato, ha toccato la pallina e gli è stato sanzionato un fallo contro in un'azione comunque offensiva importante. Gli errori sono stati da entrambe le parti, ma non può accadere, perché tra due squadre che giocano un hockey comunque davvero bello. Ora c'è Fiazza che subisce il fallo da Simone Ceretta, qui la protesta contro l'arbitro che invece in precedenza aveva dato un warning a Marco Tremolada. In questo caso non avviene, 2 pesi, 2 misure sempre. Fiazza dentro questa gran palla, Pasquale, porta vuota, Tessarolo fuori. Seregno ne ha sbagliate tantissime di palline, tantissime.
Adesso Luca Vaghi è rientrato in pista, anche lui. Vaghi, ancora Vaghi, prova ad andarsene, non riesce a tirare ma fa possesso, poi va contro i due gemelli Tognetti e per Lucifero il fallo è di Vaghi. Ceretta, finta e accelerazione, ancora Ceretta, bravo ad andare via in velocità, però i due compagni restano giù. Denis Boscaro fa giocare partendo da lontano Tognetti, dai e vai, squadra come ho sempre detto molto organizzata al Trissino, gran bella azione del Trissino che va vicinissimo al 4-2, poi Tessarolo troppo, non può essere così agevole un passaggio con una difesa schierata, ci vuole qualcosa in più, qui la stoppa male, davvero interessante. L'azione Eugenia, l'ultima, il replay. Il Trissino ha costruito una gran bella azione, la formazione vicentina è andata vicinissimo al 4-2, squadra super organizzata il Trissino con davvero tanto talento. Ora Fiazza si libera uno spazio, qui con il fisico è bravo Edo Boscaro a tenerlo lontano. Adesso proprio Boscaro no, prova un tiro da lì, pensavo scaricasse, infatti Ceretta dietro ha allargato il braccio verso il compagno, come dire dammela qui, Matti Cirino! Palla larga di un niente e poi recupera anche la ribattuta, questa era molto sopra il 1,5 metri rispetto a quello fischiato in precedenza, ci stupisce nulla. Qua Ceretta, ancora Ceretta, 9:47, partita ancora lunghissima, Trissino avanti 3-2, adesso va Reggio a provare a dar fastidio, Tognetti, ma arriva il gol di Tognetti, qui Reggio dormita colossale del Seregno che incassa un gol da pollo autentico, che qui Reggio va a disturbare l'avversario dietro porta, è arrivato da solo il Tognetti, che quindi ha messo dentro la pallina del 4-2 da gol creato di là, a gol subito davvero grave l'errore della difesa seregnese. Ora il Trissino prova ad andare di là, Fiazza, ancora Fiazza, Vaghi prova a dar via Simone Ceretta, perde la palla il Trissino e Cirino per Pasquale, quindi da dietro vediamo cosa dice Lucifero, fallo di squadra, c'è della suspense tra il fischio e la decisione, c'è sempre della suspense. Io lo invito a vedere come arbitra il Chelsea, quando fischia già il braccio alzato e c'è una spiegazione per qualsiasi fallo, davvero un esempio Alessandro e Chelsea che pochi purtroppo seguono. Sarebbe utile invece osservare come fischia l'arbitro novarese. Quasi. Ora Edoardo Boscaro dentro, Pasquale che perde la sfera, Fiazza, ora Fiazza, punta di velocità, Fiazza prova ad andare dentro,
Ora grande azione da parte di Ceretta, bravo Leonardo Reggio questa volta. Ora Vaghi, ancora Vaghi, Veronica, poi la chiusura. Vaghi anziché andarsene internamente nella pista ha deciso di andarsene esternamente. Qui gran giocata di Edo Boscaro, lo scavetto, la palla fuori di poco in velocità, il Trissino sa sempre cosa fare. Qui Pasquale concede un possesso gratuito a Simone Ceretta. Trissino che poi comincerà anche a ragionare col cronometro, 7:20 dalla fine. Qua Ceretta, 5 secondi e possesso, fallo, palla buttata via e dunque 9 falli di squadra. Questo insomma un po' gratuito così di inerzia, questa palla buttata via. Due, entrambi 9 falli adesso a 7:15 dalla fine. Vaghi per Cirino, centralmente si scontra quasi con Vaghi, poi Vaghi va sul secondo palo, c'è Luca Tremolada in pista al posto di Pasquale. Qui Vaghi per Fiazza, Piazza la conclusione. Boscaro bravo ancora, può andare di là, scusate Rubega, io ho detto Boscaro ma Rubega ovviamente. Di sponda per Tognetti, bravo a far possesso, grande tecnica per Francesco Tognetti, dietro per Boscaro, arriva lungo Cirino, poi Vaghi se l'allunga e poi Edo Boscaro va di sponda per Ceretta, laterale, deve uscire 34, non ce la fa, 11 secondi trascorsi nella propria metà pista. Lucifero fischia. C'è Ale Rubega che va a dissettarsi, a pulire la maschera. Ora qua Tognetti, centrale, velocità, gran pallina per Boscaro. Adesso il Trissino che a 5,5 dalla fine è sul +2. Qua Vaghi va a attaccare Ceretta, che si rifugia proprio da Boscaro, che deve passare la metà pista e lo fa entro i 5 secondi, poi scivola, concede il possesso a Luca Tremolada, poi Luca Vaghi, c'è il taglio di Tremolada, ancora Vaghi, ancora Luca Tremolada. Bene questa pallina, poi Cirino, la parata di Rubega. Il problema del Seregno è questo, è quello di fare gol. Ancora batti Cirino in velocità, ancora Cirino arriva all'angolo, va da Fiazza, finta il tiro sul quale salta poi Ceretta. Adesso qua Francesco Tognetti va a recuperare, poi Vaghi, c'è la lettura a una mano, il fallo su Boscaro. Secondo me ha perso il controllo. Tu hai il replay? Sì. Rimandami il replay perché io non riesco a capire. Secondo me ha perso il controllo lui. No, Boscaro che va a una mano, Vaghi interviene. Boscaro cambia direzione, Vaghi va dritto. Qui c'è tanto della caduta di
Boscaro, e invece viene dato un tiro diretto al Trissino senza sanzione, che se fosse stato fallo da ultimo uomo sarebbe stato un blu. No, ma ormai abbiamo finito le interpretazioni per questa sera. Ora qui conclusione un po' troppo laboriosa da parte di Lazzari, e poi la parata di Reggio. Quindi non era il 10° fallo questo. Blu diretto senza il 10° fallo. Ok, quindi Trissino che potrebbe ancora arrivare a 10, quindi non ha dato 10° fallo, ha dato un blu diretto, quindi è proprio l'interpretazione del fallo, che non è stato un fallo di squadra ma un tiro diretto senza la sanzione, nonostante Vaghi fosse l'ultimo uomo. Qui la conclusione intanto da parte di Ceretta. Ora il Trissino in possesso, 3,5 alla fine. E arriva il gran gol di Tognetti con questo alza e schiaccia sotto l'incrocio opposto, e quindi arriva il 5-2, game set and match per il Trissino, che porta a casa 3 punti pesantissimi. Ora qua Cirino, il contrasto con il numero 7, dopo lo rivedremo se ci sarà rigore o no. Qua bravo Rubega a anticipare Cirino, dopo andiamo a rivedere questo fallo sul 44 Seregnese. Qui è netto il fallo di Luca Tremolada e quindi è rigore per il Trissino, con la palla steccata sulla stecca di Luca Tremolada. Adesso c'è partito questo replay, ma tanto vedete il fallonetto. Insomma, l'azione precedente c'era una situazione molto dubbia su Mattias Cirino. E dunque tiro dai 5,40 da parte del Trissino. Va Edolanaro su rigore, il palo e il gol. Arriva il 6-2, segna anche Edolanaro, il 6-2 del Trissino. (2,58), 6-2 per il Trissino, quindi torna alla vittoria dopo 5 gare. Il Geroli intanto va a protestare con Lucifero, non potrebbe essere altrimenti. Ora fiazza dentro Luca Tremolada, non trova la pallina. Vaghi che va a recuperare. Questa gran pallina, però immaginifica per Cirino da parte di Vaghi. Arriva il gol di Luca Vaghi, 6-3 da posizione improponibile. Il numero 30 Seregnese
classe 2009, trova il suo primo gol in Serie A2, è il 6-3 a 2:24 dalla fine. Bravo a crederci, andare a insaccare una pallina davvero complicata, da posizione d'angolatura davvero proibitiva. Ora Lazzari, Luca Tremolada, intervento poi di Cirino, ancora Cirino che non riesce ad addomesticare questa sfera, poi lotta a Fiazza. Bravo qui, bravo Cirino a intervenire. Luca Vaghi prova ad andarsene in velocità, c'è fallo netto da parte di il blu. Perché il blu? L'ha toccato in balaustra, questo è blu secondo Lucifero, quindi non è fallo di squadra, attenzione, perché c'è il nono fallo, il blu, quindi un tiro diretto, 2 minuti di superiorità con il Trissino che è a quota 9 falli, manca 108 secondi alla fine. Luca Vaghi contro Alessandro Rubega. Vaghi, Rubega è sdraiato, poi una gran parata di Rubega in controtempo con la mano sinistra, porta vuota, prende anche questa e arriva al gol di Vaghi, 6-4. Il Trissino ha alzato troppo presto le mani dal manubrio e ora ci sono 97 secondi con il +2 e attenzione perché ha 9 falli. Ha fatto una gran parata Rubega, poi se l'è un po' portata dentro lui con la pallina. E dunque Eugenia, mi dai il replay del gol che io non l'ho visto. Gran parata davvero, e poi la palla schizza sulla stecca dello stesso Ale Rubega e quindi autogol del portiere, che però è gol ovviamente di Vaghi, che segna una doppietta meritata per il 2009, che domani sarà anche il raduno di Scandiano del Promote. Comunque parte il Trissino con Carpinelli, Lazzari, Lanaro e Francesco Tognetti. E dunque adesso Lanaro per Lazzari, si va negli angoli. Sono sul 6-2, aveva creduto, fallo secondo Lucifero e palla per il Seregno, testa bassa, Fiazza, Luca Vaghi, attenzione, che è vicinissimo al gol il Seregno, recupera questa pallina, Vaghi, ancora Vaghi, dentro Fiazza, palo! Seregno sfortunatissimo, l'incrocio di Tremolada, un altro palo quando la partita era aperta, questo ancora di Fiazza. Diciamo che i pali è un arbitraggio davvero negativo oltremodo, no? Negato al Seregno qualcosa in più. Attenzione intanto qua accanto a numero di Cirino, palla al volo e poi Rubega, davvero bravissimo Rubega, qua Cirino, vediamo, non è fallo di squadra neanche questo, è fallo perché l'ha toccata da terra, credo, lo devi sempre interpretazione. Vaghi da lontano, conclusione spizzata e palla alta, suppongo, perché quando alza la palla è alta andrebbe segnalata alzando la mano e tenendo il palmo verso il basso e il dorso verso l'alto, e falla oscillare in maniera orizzontale per segnalare una palla alta, ma se non segnali niente e fischi non si riuscirà a capire questo sport. D'altronde Lazzari, poi Seregno che recupera, 33 secondi alla fine, 6-4. Trissino ha mollato un attimo, ma alla fine mancava anche veramente poco, alla fine un palo di Fiazza che ha negato la gioia del gol.
Punizione per il Seregno dal limite. Vaghi stop e tiro, aspetta troppo tanto a tirare Vaghi, forse non era il tiratore migliore. Ora il Trissino che vince, porta a casa il risultato, finisce 6-4 per la formazione di Denis Boscaro, che è dato a segno con una doppietta di Andrea Tognetti, gol di Carpinelli, Francesco Tognetti, Lanaro e Gioele Lazzari. Il Seregno con una doppietta di Vaghi, gol di Fiazza e di Mati Cirino. Mercoledì a Scandiano giocherà il Seregno, poi sabato prossimo ci risentiremo ancora qui per la sfida. No, mercoledì intanto andiamo a vedere anche con chi gioca il Trissino, che gioca in casa con il Correggio il 19. Qui invece il Seregno andrà a Scandiano, poi qui ci sarà Seregno Tiene il 22, in una giornata in cui giocheranno tutte alle 18, l'unica alle 20:45 sarà proprio Seregno Tiene, che il 1° marzo andrà poi in casa dell'Amatori Moda di Roberto Cruderi. Direi che è tutto, a sabato prossimo.